cioè come si è addormentata con la gamba in bilico guardate come dorme con una zamba in bilico cioè si può dormire così con una zamba in bilico così è rimasto meno male te la sei addrizzata sta zamba vi rompo i coglioni perché poi fra poco li romperete voi a me appena mi vado a letto inizia a sfrecciare come le autostradi le formula 1 nelle piste per ora sono tutti mansueti calmi silenziosi dormigli come direbbe Lucio Dalla fra poco appena dormo io vediamo cosa combinano non ci sarà pace per noi per noi Grazie per la visione